La scelta. Dival, dival. La scelta. Dival, dival. La scelta. Dival, dival. La scelta. Dival, dival. L'entusiasmo. Dibgeisterum. L'entusiasmo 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 La velocità La velocità La velocità La velocità La velocità Riascolta e ripeti. La scelta L'entusiasmo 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 La velocità L'entusiasmo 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 Ascolta e ripeti Ancora una volta L'entusiasmo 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 La velocità La velocità La velocità La velocità Riascolta e ripeti Ancora una volta La scelta Di val Di val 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 L'entusiasmo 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 La velocità L'entusiasmo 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 La velocità L'entusiasmo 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 La velocità Die Geschwindigkeit Die Geschwindigkeit